L'attesa, fino ad ora, l'attesa, un muro che graffia, che spezza le unghie imbiancate di un tonaco, che sgretola l'ansia, una piramide che nasconde raffinate torture d'attesa, importante l'attesa, piena di orchi e di fate che indossano gioielli di gioia e tonache di paura. Fino ad ora, paiono mumificati i secondi che non giungono mai primi nell'attesa, un pozzo dove annegare i pensieri di te, di me, che aggrediscono, che rendono dura la pazienza, un vulcano che erutta il filo d'angoscia, contorto, che lacera il mio petto, fino ad ora. Le mie lacrime sono la pilli infuocati, il mio pianto è stato il mio dono per l'attesa di te. Ora voglio il tempo di essere insieme, voglio le ore danzanti, voglio i secondi sgargianti, voglio le giornate fruscianti, ora voglio il mio tempo ubriaco di te.